Medaglia d'oro da record per Katinka Ossu nei 400 misti di nuoto ai giochi olimpici. L'ungherese si è imposta con il tempo di 4.26.36, migliorando il precedente primato mondiale segnato dalla cinese Ye Shaiwina e le Olimpiadi di Londra nel 2012. Medaglia d'argento per l'americana Maya Di Rado, bronzo per la spagnola Mirena Belmonte-Garcia.